5 4 3 2 1 via 50 sinistra 4 lunga lunga in ritarda destra 4 chiude vai in ritarda destra 4 chiude vai tarda 4 chiude vai 100 destri si sembra che sta 100 destri in destra 3 sinistra 3 destra 3 sinistra 3 sinistra 3 destra 3 qua sinistra 3 vai 50 al verde ritarda sinistra 3 lunga fida ti vai non mollare 3 lunga fida ti vai non mollare per la rail destra 4 apre lunga lunga vai destra 4 apre lunga lunga vai 50 alle piante ritarda sinistra 3 chiude la fondo 3 chiude in destra 3 vai per al palo destra 2 mossa in sinistra 4 6 2 mossa in sinistra 4 destra 1 sinistra 1 per destra 3 in ritarda sinistra 4 vai 20 ritardo sinistra 4 vai 20 alle piante sinistra 4 in destra 4 chiude 5 lunga vai fidati destra 4 chiude 5 lunga vai fidati 100 sinistra 4 vai la fondo 4 vai per sinistra 2 in destra 3 lunga destra 3 lunga in sinistra 2 in destra 4 vai per alla zebra ritarda sinistra 5 alla zebra ritarda sinistra 5 per destra 1 chiude 100 al bianco sinistra 3 vai e scicca sinistra scicca sinistra e qua dietro destra 2 per leva sinistra destra 2 per leva sinistra destra 2 destra 2 sinistra 3 lunga per ritarda destra 4 lunga chiude chiude per ritarda destra 4 lunga chiude 20 al vuoto sinistra 5 vai sinistra 5 vai destra 1 in sinistra 2 vai fidati 20 sfiora destra 5 chiude sfiora destra 5 chiude sinistra 3 20 destri ritarda sinistra 5 lunga ritarda sinistra 5 lunga per destra 4 ai 50 ritarda destra 5 lunga ritarda destra 5 lunga chiude per sinistra 1 destra 4 vai 20 dalle piante sinistra 4 chiude vai e tieni palo sinistra 4 vai sinistra 4 vai per destra 4 in destra 4 in destra 4 per leva sinistra per leva sinistra per destra 5 chiude e torna sinistra 5 chiude e torna sinistra 4 vai per leva destra vai 20 sinistra 3 vai su bivio sinistra 3 vai su bivio che prende l'altra strada è 100 sinistra 4 in destra 4 lunga vai destra 4 lunga vai per al ponte sinistra 3 vai per leva sinistra chiude e chiude leva sinistra chiude e chiude in fondo al ponte 200 sinistri lunghi lunghi vai 200 sinistri lunghi lunghi vai per le piante destra 3 no in sinistra 1 per la pianta ritarda sinistra 3 lunga vai in ritarda destra 4 torna sale vai destra 4 torna sale vai 100 sinistra 2 lassù in destra 4 vai in destra 4 vai per ritardo a destra 4 vai 20 ritardo a destra 4 vai 20 destra 1 vai 100 sinistra 5 apre vai 5 apre vai 100 sinistri calma concentrato 100 sinistri alle piante ritarda sinistra 3 lunga lunga fida ti vai non mollare 3 lunga lunga fida ti vai non mollare e al 100 ritardo a molto destra 5 leva sinistra apre vai come è ritardo a molto destra 5 leva sinistra apre vai 300 sinistri al muro ritarda destra 4 lunga chiude 4 lunga chiude e 50 sinistri destra 1 per le piante sinistra 5 chiude sinistra 5 chiude la su ok 5 chiude 5 5 5 5 5 5 6